Venezia è uno spettacolo, proprio come stare a teatro. Il suo patto con l'acqua dà vita alla bellezza. La laguna la protegge e allo stesso tempo ne minaccia l'esistenza. Sotto l'acqua, una distesa sterminata di pali di legno la sorreggono, custodendo il suo segreto. I taxi di questa città, che non ha automobili, sono le gondole. Sono il mezzo più adatto per muoversi tra le acque basse della laguna e per costeggiare i monumenti della città. Venezia è la Serenissima. Per più di un millennio è stata uno dei più importanti snodi di comunicazione fra Oriente e Occidente. Dall'arsenale uscirono per secoli le flotte veneziane. Sulle navi sventolava il gonfalone con il leone alato, simbolo di San Marco, patrono della città. San Marco dà il nome anche all'unica vera piazza della città. Infatti a Venezia piazze o piazzette sono chiamate campi e campielli. Strade e vicoli sono le calli e quelli che sembrano canali si chiamano rii, a meno che non si tratti del canale della Giudecca o del Canal Grande. Il Canal Grande attraversa la città per 4 chilometri e così si incontrano i ponti di Venezia. Quello di Rialto è il simbolo del suo cuore commerciale, mentre su quello dei Sospiri si dice che i condannati respirassero i loro ultimi attimi di libertà. Un sospiro verso il cielo e l'ultimo addio a una città che si specchia nell'acqua, la stessa che non troppo lontano è mare aperto. Ma prima, tra la laguna e il mare, c'è il Lido. Il Lido è simbolo della Venezia del Novecento, mondana e moderna. Qui grandi hotel di lusso sono pronti a stendere i tappeti rossi ai divi del cinema. Infatti, il Lido di Venezia è la vetrina mondiale della Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica. Oggi un grande dispiegamento di risorse e di opere di salvaguardia proteggono e difendono i veneziani dalle acque alte e soprattutto dal degrado morfologico per il quale la laguna sta poco a poco cedendo al mare. Questo immenso patrimonio rimane tuttavia indiscusso e un solo giorno a Venezia significa riempire il cuore di bellezza, storia e cultura.